Buongiorno e ben ritrovati con Focus TG, sabato 9 settembre. Prima di iniziare a parlare del nostro territorio, del nostro Veneto, con tantissime notizie e non solo di cronaca, un'occhiata dai siti dei giornali nazionali, in questo caso Repubblica, alla notizia del giorno di queste ore mondiale, il terremoto devastante che ha colpito il Marocco, un terremoto di magnitudo 7.0. Dice Repubblica, aggiorna Repubblica di ora in ora, i morti sarebbero 630, ma poi c'è un ulteriore aggiornamento di 800 morti e centinaia di feriti. Il ministro degli esteri italiani: a Marrakech 200 italiani non risultano vittime, queste le prime informazioni. Si aggrava di ora in ora il bilancio delle vittime in Marocco, che ha colpito appunto il paese, magnitudo 7.0, più di 800 morti. I feriti sono almeno 672, di cui 205 in gravi condizioni. Questa è la mappa di Repubblica che fa capire anche l'epicentro del terremoto in Marocco, come vedete non distante da Marrakech. È stato avvertito in gran parte del paese, ha provocato danni in un'area di oltre 400 km dall'epicentro, lo indica una mappa del centro sismologico Euro-Mediterraneo. La scossa di magnitudo 7, secondo l'Istituto Nazionale di Geofisica del Marocco, è stata avvertita da nord a sud, sia nelle zone interne del paese sia in quelle costiere. Ancora, ovviamente ci sono le reazioni da tutti i paesi del mondo, anche dall'Italia. Macron: siamo devastati, Francia pronta ad aiutare. Israele: assicureremo ogni aiuto necessario al popolo marocchino, nostro amico. Erdogan: la Turchia darà ogni forma di sostegno. Secondo gli esperti, il terremoto è avvenuto lungo la catena montuosa dell'Atlante, con un movimento di compressione generato dalla spinta della placca africana verso quella europea. Dicevamo 800 morti. Il ministro degli esteri Antonio Tajani avverte che ci sono circa 200 italiani a Marrakech, non ci sarebbero feriti per questa, almeno per ora, per questo devastante terremoto. Vi facciamo vedere un'immagine che ben rappresenta quello che è successo, sempre dal sito di Repubblica, il momento in cui i palazzi iniziano a crollare a Marrakech. Vediamo allora le immagini di questo video, adesso ve lo propongo subito. Guardate, in questo momento sono proprio gli istanti precedenti, si sente che qualcosa sta accadendo, comincia a tremare anche la telecamera, e poi improvvisamente il crollo degli edifici. Guardate, mentre la gente sta scappando da questa telecamera di sorveglianza, ecco il crollo degli edifici ripreso dalle telecamere, ore 23:13, ora appunto locale del Marocco. Questo dunque le immagini terribili del terremoto che ha colpito il paese, e ripetiamo, ci sono oltre 800 morti, oltre 200 feriti, e il ministro degli esteri italiani sottolinea come ci siano 200 italiani a Marrakech in questo momento, in questi giorni. Nessuno di questi sarebbe però ferito, almeno per ora, così risulta, nel terremoto. Andiamo a Venezia, apriamo allora la nostra prima edizione nel nostro territorio. C'è una giornata storica per Venezia, ma in senso negativo. Si raggiunge una cifra, c'è un sorpasso che fa discutere, che sancisce forse definitivamente un punto di non ritorno. Ce ne parla il nostro Filippo Fois, che vedo in collegamento. Buongiorno Filippo, che dato è quello di oggi a Venezia? Sì, buongiorno Nicola, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Il dato è quello dei posti letto turistici che in questo momento sono attivi in città, che hanno superato il numero di residenti. Sono due numeri che hanno una tendenza completamente opposta: i residenti continuano a scendere mentre i posti letto turistici continuano ad aumentare. Io sono in compagnia di Matteo Secchi, che è presidente di Venezia.com, e di Maria Fiano di OCE, Osservatorio Civico per la Casa. Secchi è l'uomo che ha, assieme a Venezia.com, piazzato il contatore dei residenti, quello che conoscete nella farmacia di Campo San Bortolo, mentre OCE, Osservatorio per la Casa, ne ha piazzato un secondo che si trova in Campo Santa Margherita, dove ci troviamo adesso, con i posti letto turistici. Quando è stato messo questo contatore non ci si aspettava che il sorpasso avvenisse così in fretta? No, non ci aspettavamo che avvenisse così in fretta questo sorpasso. L'abbiamo posizionato il 17 aprile, il contatore, in un'altra conferenza stampa, e non ci aspettavamo appunto che i numeri salissero così velocemente. Abbiamo
poco più di 1000 posti letto turistici in più in questi 5 mesi, per cui continuiamo invece ad avere una tendenza di spopolamento, quindi di perdita di numero di residenti continua. Abbiamo posizionato appunto questi due contatori perché dialogassero, no? Convinti che in qualche modo il vuoto lasciato dallo spopolamento abbia a che fare con invece il riempimento dal punto di vista turistico. Ecco, le cifre quali sono allora? Allora abbiamo 49.693 posti letto in tutta l'offerta ricettiva della città storica, mentre i residenti sono 49.304. Diciamo che la tendenza dalla fine degli anni 90 ad oggi è di una perdita di circa 2,4 residenti al giorno e di una acquisizione di 4,8 posti letto al giorno, per cui la trasformazione davvero della città storica di fatto in una non città, in una città abitata da visitatori temporanei. Sì, che cosa si è fatto in tutti questi anni, visto che sono stati lanciati numerosi appelli? È stato fatto molto poco e non è mai stato affrontato il problema dell'esodo della città in maniera convincente, perché per fermare l'esodo da Venezia ci vogliono delle scelte epocali molto forti e di ampio respiro, e nessuno le ha mai prese, o qualcuno ci ha provato ma non sono state efficaci. Noi abbiamo anche il presidente della municipalità di Venezia. Il comune di Venezia è diviso in 6 municipalità, una è quella che è presieduta da Marco Borghi, la municipalità di Venezia, Murano e Burano. Borghi, qua siamo al punto di non ritorno, anche lei diceva qua non si è fatto niente. No, allora, le politiche abitative sono il risultato di tante cose, ci vogliono le regole, e sulle locazioni turistiche, sul turismo non c'è nessuna regola a Venezia, nonostante da un anno c'era già un'idea di adottare un regolamento, prima cosa. Non c'è la volontà di ripristinare il patrimonio pubblico nella città insulare, che è molto importante, e soprattutto non c'è la volontà di avere un piano reale politico per il popolamento. Io credo che sia grave che le associazioni meritorie e benemerite come Occio e Veneziacom stiano facendo un'attività istituzionale. Dovrebbe essere l'amministrazione che invece mette in campo tutti gli strumenti possibili, perché l'amministrazione è figlia dei suoi cittadini. Ecco, allora grazie a Marco Borghi, presidente della municipalità di Venezia, 2 considerazioni allora su quello che è accaduto oggi. Innanzitutto dobbiamo dire che noi siamo l'unica televisione italiana che era presente. Erano presenti le televisioni di Stato tedesca, francese, giapponese, non erano presenti altri organi di stampa, questo per dire quanto interessi di Venezia in Italia e anche all'estero. La seconda è quella che si riferisce a quel comune di Venezia, comprensivo anche della terraferma, che fino ai primi anni 70 contava 370.000 abitanti. Oggi gli abitanti di tutto il comune di Venezia sono 250.000. Questo significa che lo spopolamento comprende anche la terraferma. In totale si sono persi 120.000 abitanti in 50 anni. Direi che è un dato che non si è mai visto in nessuna città in tempo di pace e in assenza di calamità naturali. E naturalmente un dato in completa controtendenza con quello di tutti gli altri capoluoghi di provincia del Veneto. Vi lascio anche con un'ultima curiosità. Oggi il comune di Venezia ha meno abitanti di quanti ne aveva nel 1936, quando in tutta Italia c'erano appena 40 milioni di abitanti. Per ora da Venezia è tutto, a te la linea Nicola. Grazie a Filippo Fois, davvero inquietanti questi numeri che ci hai fornito e che ci hanno fornito i tuoi ospiti. Tutto questo peraltro mentre martedì va in discussione in Consiglio Comunale anche il contributo di accesso, insomma, che dovrebbe in qualche modo cercare di limitare questo problema, ma per le opposizioni così non sarà e non è uno strumento adeguato per far fronte a questa problematica. Andiamo alla cronaca, restiamo però nel veneziano con lo schianto che c'è stato sulla tangenziale di Mestre, lungo la tangenziale di Mestre questa mattina in direzione Venezia, all'altezza degli svincoli Mira-Oriago. Una persona è rimasta lievemente ferita nell'incidente che ha coinvolto un autobus di linea
Il mezzo con destinazione Venezia Aeroporto, che viaggiava con una quindicina di passeggeri a bordo, è sbandato in maniera autonoma, finendo fuori controllo, come vediamo nelle immagini, contro le barriere di sicurezza, le quali hanno assolto il loro compito, fortunatamente mantenendo in carreggiata il mezzo. Le cause di quanto accaduto sono al vaglio della Polizia Stradale di Venezia. Tanti incidenti, soprattutto lungo le arterie autostradali o le superstrade, come la tangenziale di Mestre, e poi c'è il punto nero del Veneto tra i tanti, quello della 4. Allora anche quest'anno la messa, la celebrazione per chiedere davvero anche alla Madonna in questo caso di intervenire per fermare la strage in A4, insomma è un momento, come dire, davvero c'è bisogno di tutto per stoppare le tragedie che avvengono sempre in quel tratto, spesso in quel tratto. La nostra Lina Paronetto questa mattina era lì proprio per vedere questa celebrazione con numerosi ospiti, questo momento di riflessione anche commosso. Allora vediamo cosa ha raccolto questa mattina Lina Paronetto a Cessalto. Sì, buongiorno, siamo a Cessalto, a ridosso dell'autostrada A4 che vediamo qui dal piazzale di questa azienda che ospita la messa, la celebrazione per le vittime della strada. Dietro a noi chiedo ad Alberto Pivetta se può girare l'obiettivo. Molti familiari purtroppo di vittime della strada, persone che hanno patito sulla loro pelle questa drammatica tragedia. Siamo col sindaco Emanuele Crosato, con Don Mauro, parroco davvero coraggioso sul fronte della sicurezza stradale che vediamo spesso sui nostri schermi, e la signora Diana Corò, che è mamma purtroppo di una vittima della strada, la giovanissima Samantha, morta a 16 anni appunto sulla strada soltanto l'anno scorso, quindi una tragedia purtroppo ancora drammaticamente recente, e faremo due parole tra pochissimo. Parto dal sindaco Crosato. Sindaco, voi continuate questa battaglia, ci sono altri amministratori qui perché è importante, lo abbiamo sempre detto, tenere alta l'attenzione su questo tema. Siamo a ridosso di un'arteria, poi la A4, che purtroppo conta vittime periodicamente, ma ci sono anche quelle sulle strade provinciali, comunali, c'è ancora da fare. Sì, assolutamente. Ringrazio Don Mauro e tutta la parrocchia per organizzare questo evento, per stare vicino alle famiglie, ma soprattutto sensibilizzare i più giovani e i non più giovani all'attenzione che devono avere alla guida. Quando guidano hanno un'arma e devono utilizzarla bene, bisogna non essere distratti. Molte volte quando rivediamo gli incidenti, soprattutto in autostrada, vediamo che è fortemente la distrazione, non si capisce perché quel veicolo non ha fermato. Anche giovedì c'è stato un incidente importante che ha bloccato completamente il paese, pertanto serve grandissima attenzione. Non so neanche se le infrastrutture, per quanto importanti e per quanto necessarie e stanno arrivando, siano da sole ottimali per risolvere definitivamente questo problema. Serve l'aiuto di tutto e ringrazio ancora la parrocchia per questo evento. Don Mauro, lei è riuscito a portare qui molte persone, continua a riuscire ad attirare l'attenzione su questo tema che le è molto caro. Cosa succederà oggi? Spieghiamo. Oggi ci sarà qualcosa di nuovo rispetto allo scorso anno, con la memoria dei nomi. Metteremo questi biglietti nell'urna perché Cessalto è all'uscita dell'autostrada, del casello, e quindi le persone, qui ci sono persone anche da altri paesi, anche da Oderzo, possono venire qui, entrare in chiesa e fare una preghiera davanti ai nomi dei propri figli, dei propri amici. Ecco, che ci sia la continuità, quindi per me questo non è un giorno, è ogni anno, ogni mese, ogni giorno ricordare le famiglie, le vittime della strada, anche i sopravvissuti, molto spesso con conseguenze drammatiche, e incidenti sul lavoro. Anche gli autisti lavorano, e quanti autisti non sappiamo da dove sono e hanno perso la vita. Qui passa tutta Europa in questo tratto della 4, quindi ecco questa continuità, uscire dal casello anche per una preghiera, una supplica. Come mi ha detto Iso Radio l'anno scorso, ognuno deve combattere con le sue armi, e io come sacerdote devo proporre le armi della preghiera e la forza ora che viene dal cielo, delle persone che abbiamo amato. Possiamo percepire l'amore, ecco, che viene proprio da Dio.
E anche la forza della condivisione, ci ha detto più volte, di non lasciare da sole le persone che hanno vissuto questo dramma. Ecco, per me oggi sono le persone che, ecco, la loro amicizia, la loro solidarietà che li raduna, quindi appunto non isoliamoci e soprattutto raccogliamo un po' anche il dolore, a volte anche una mano sulla spalla, ma a volte la semplice presenza senza dire nulla, appunto non sentiamoci soli, perché già abbiamo perso un figlio e già viviamo un vuoto. È incolmabile il vuoto, almeno tra di noi, con chi rimane, stringerci vicino. Grazie Don Mauro. Allora ci spostiamo dalla signora Diana. Chiedo scusa Don Mauro che passo davanti. Diana Corò, mamma di Samantha. Ci vuole tanta forza anche a essere qui, Diana. Sì, non è certo da me questo, ma lo faccio semplicemente perché per dare un esempio, per far vedere purtroppo che ci vuole tanta forza, perché bisogna andare avanti, perché la vita continua, ma non è assolutamente facile, perché ogni giorno e ogni cosa ricorda lei naturalmente. È dura, ma bisogna andare avanti e, come diceva Don Mauro, con l'aiuto di tutti, perché purtroppo tante mamme prima di me hanno sofferto la stessa cosa, hanno patito lo stesso tremendo dolore e tutti assieme cerchiamo di andare avanti e farcela. Samantha Renon, 16 anni, caduta dalla moto. Che ragazza era Samantha, signora? Era una ragazza eccezionale perché era bravissima a scuola, aveva già preso una borsa di studio e la seconda l'abbiamo ritirata noi a nome suo. E era vivace, solare, amava tantissimo la sua moto ed è giusto che lei l'abbia avuta. Purtroppo è successa questa tragica fatalità perché è stato, secondo me, il destino, perché trovarsi lì in quel momento è accaduto quello che è accaduto. E lei era il nostro mondo, perché era la nostra figlia unica e purtroppo è così. Adesso io e il marito cerchiamo di andare avanti tutti i giorni e sempre con lei nel cuore, perché sarà sempre così per sempre, non c'è altro. Signora, cosa si sente di dire ai ragazzi dell'età di Samantha? State attenti, ma non tanto a voi, ma agli altri, perché per le strade purtroppo è da stare attenti agli altri. Ormai non so, la gente guida in maniera spericolata, non guarda più nessuno, guarda solo l'orologio perché è in ritardo, i maledetti telefonini alla guida, che è un'altra piaga che secondo me dovrebbe essere veramente presa di petto dalle autorità. Quindi ragazzi, godetevi la vita, però nello stesso tempo veramente state attenti, non posso dire altro. Grazie Diana. Noi su queste parole con Alberto Pivetta restituiamo la linea qui da Cessalto per questa messa che ricorda le vittime, ma soprattutto ammonisce a fare grande attenzione sulle strade, perché poi, come diceva la signora, c'è anche chi aspetta a casa questi ragazzi. A voi. Grazie a Lina Paronetto e anche grazie ai tuoi ospiti. Restiamo sulla cronaca e restiamo nella Marca trevigiana. Rivediamo i momenti davvero di paura vissuti ieri pomeriggio in un supermercato di Montebelluna, dove un giovane tunisino scoperto a rubare della merce poi ha davvero seminato il panico nell'esercizio commerciale. Guardate. Gli istanti di follia. In queste immagini, minuti di terrore vissuti da clienti e dipendenti del Plixi di via Marco Polo a Montebelluna.
A terra 2 anziani, spinti dal ragazzo per guadagnarsi la fuga. Non è nuovo a questi atti violenti il giovane straniero che ha seminato il panico in pieno centro cittadino. Il mese scorso si era reso responsabile di altre azioni irruente all'interno di un locale, molestando gli avventori. Aveva anche aggredito i carabinieri. Arrestato dai militari dell'Arma, il ragazzo 22enne di origini tunisine era tornato in libertà. La uccide, grida una signora spaventata vedendo a terra l'anziana. È accaduto nel primo pomeriggio quando al supermercato erano presenti diversi clienti. Il ragazzo è entrato ed aveva tentato di occultare all'interno di uno zaino svariata merce. Una volta alle casse, per riuscire a scappare ha spintonato la direttrice del negozio. Non solo, ma si è trovato di fronte, loro malgrado, 2 anziani, un 80enne e la moglie 76enne del posto. Il 22enne non ha esitato e li ha spinti con forza facendoli finire rovinosamente a terra. I coniugi sono stati portati in ospedale con alcune lesioni in corso di accertamento medico. Il ragazzo si è poi diretto verso Parco Manin, ma la sua fuga è durata poco. I carabinieri lo hanno bloccato ed arrestato per rapina impropria, danneggiamento e lesioni personali. Tutto questo per un bottino di una 50 di euro. Merce che è stata recuperata e restituita. La rabbia del sindaco di Montebelluna è una persona conosciuta alle forze dell'ordine che da tempo crea problemi ai residenti. Sottolineo che ieri mattina noi abbiamo fatto una riunione in municipio, proprio presenti polizia locale, carabinieri, servizi sociali e servizi psichiatrici dell'ULSS aventi ad oggetto questa persona. Poi aggiunge: io penso che in uno Stato di diritto chi ha dei comportamenti incivili, se ha bisogno di essere curato deve essere curato, se non ha bisogno di essere curato deve essere inibito e rieducato, ovviamente. Questo dovrebbe essere il senso della legge per il nuovo inserimento in società. In alcuni casi ci sono delle maglie di carattere interpretativo o legislativo tale per cui queste persone magari potrebbero anche rimanere non punite come vorremmo. L'arrestato è stato accompagnato presso la casa circondariale di Treviso. A Bassano adesso, dove i carabinieri hanno trovato un 37enne di Castello di Godego con un etto di droga. Aveva con sé un etto di droga, ma è finito nella rete dei carabinieri di Bassano del Grappa. Qualche giorno fa un cittadino albanese di 37 anni, residente a Castello di Godego, è stato arrestato dai militari del radiomobile perché trovato in possesso di 107 grammi di cocaina nell'ambito di un controllo mirato appunto alla repressione dello spaccio di stupefacenti nel Bassanese. Il 37enne è stato fermato alla guida di un furgone e alla vista delle divise ha subito assunto un contegno piuttosto nervoso. I carabinieri hanno capito che qualcosa non andava e hanno perquisito il mezzo in modo approfondito, arrivando a smontare anche alcune parti del veicolo. Alla fine i loro sforzi sono stati premiati perché è stato scovato nell'abitacolo un pacco termosaldato occultato nella plafoniera della luce di cortesia. Nel pacchetto c'era della polvere bianca compressa e messa sotto vuoto che, sottoposta ad analisi, è risultata essere cocaina. L'albanese è stato immediatamente tratto in arresto e gli sono stati sequestrati anche 300 euro ritenuti frutto dell'attività di spaccio. L'arresto è stato convalidato e l'uomo è stato rimesso in libertà con l'obbligo di presentazione alla polizia giudiziaria. E poi c'è la criminalità giovanile, il fenomeno delle baby gang. È stato approvato, come sappiamo, il decreto baby gang in Consiglio dei Ministri e lo ha commentato uno dei membri del governo, il Ministro della Giustizia Carlo Nordio, che ieri era a Treviso per la cerimonia alla caserma Cadorin e ha detto è un fenomeno che va fermato e che riguarda anche il nostro territorio. Ha detto in sostanza che è stato pensato anche guardando a quello che accadeva a Treviso. Questo progetto è stato ovviamente voluto dalla Presidenza del Consiglio dopo il viaggio di cui tutti sappiamo, ma è stato anche fortemente voluto da me proprio anche come trevigiano, perché noi assistiamo purtroppo da mesi a questa invasione di baby gang che agli inizi si limitavano a liti tra di loro e già era una brutta cosa. Poi hanno aggredito i passanti. Adesso hanno aggredito anche le forze dell'ordine. Un'escalation che va fermata senza se e senza ma per il guardasigilli Carlo Nordio, che nella sua Treviso per la ricorrenza dell'armistizio alla caserma Cadorin torna sul decreto approvato poche ore prima a Palazzo Chigi, decreto Caivano Baby Gang, così è stato ribattezzato, un provvedimento che il Ministro alla Giustizia rivendica nella forma e nella sostanza. Era assolutamente necessario intervenire con misure preventive, ma anche con misure repressive.
Un altro elemento caratterizzante è la responsabilizzazione dei genitori, fatto in vari modi, che adesso, compresa la possibilità di togliere la potestà genitoriale. Poco distante il sindaco Mario Conte ringrazia, ma tende a circoscrivere il fenomeno. È evidente però che ci sono delle situazioni critiche, che talvolta al sabato pomeriggio, qualche pomeriggio, succedono delle situazioni certamente spiacevoli e quindi è importante avere degli strumenti in più, però io sono sempre per la prevenzione, per l'educazione e per un nuovo modello sociale. Certo ringrazio il governo perché ha accolto il grido d'allarme che arriva dai territori, però io credo che sia il momento oggi di costruire un nuovo modello sociale. Repressione o prevenzione resta il dilemma, soprattutto se si parla di giovanissimi, con il cappellano del carcere minorile di Treviso che opta per una grande operazione culturale. A lui risponde lo stesso Nordio. È vero che serve molto la prevenzione, però è anche vero che il sacerdote dei luoghi sui quali si è recata la nostra ministra aveva suggerito lui, assieme ai magistrati del luogo, questo tipo di misure. Si tratta di prospettive diverse che sono complementari. Serve l'educazione prima di tutto, serve la prevenzione, ma serve anche la repressione, perché lo Stato deve dimostrare di esistere e di assistere anche le vittime. Intanto nel Padovano a Torreglia continua la ricerca dell'individuo che, vestito da pagliaccio, con il trucco del pagliaccio di It, il noto romanzo di Stephen King, anche film dell'orrore, sta terrorizzando spesso i ragazzini della zona di Torreglia. Continuano i controlli delle forze dell'ordine. Don't kill me, please. L'ho incontrato. Ciao, bro, una sera in Piazza Mercato. Era vestito appunto da clown, molto simile a It, che fissava le persone in modo un po'... faceva un po' paura, ecco. E ecco, quindi ha incitato anche dei ragazzi a venire verso di lui. I ragazzi hanno rifiutato, però hanno detto che era molto molto pauroso, ecco. Abbiamo paura che magari prenda ragazzini, robe così. Ecco, io sì, ho molto paura. A 10 giorni esatti dall'avvistamento di una persona travestita da pagliaccio al parco di Torreglia spuntano nuove testimonianze. È stato visto aggirarsi nella zona di Piazza Mercato. Le sembianze sono quelle del protagonista di It, dal famoso libro di Stephen King. Eccolo aggirarsi nel buio, nel video realizzato da 2 ragazzi in bicicletta. Il sindaco, subito allertato, ha potenziato i controlli delle forze dell'ordine, ma l'episodio si è rivelato essere stato un caso isolato. Difficile però dimenticare quell'immagine. Fa 2 passi e fa prendere paura a tutta la gente. Ho molta paura, magari prima uscivo un po' di più la sera, adesso proprio non ci metto piede fuori per la paura di questo pagliaccio, di incontrarlo, insomma, perché io non l'ho mai visto dal vivo, però vedendo solo il video e raccontando quello che mi hanno raccontato le mie amiche mi sono molto terrorizzata. Le mani faceva così. Preoccupati anche i genitori che abbiamo incontrato. Io non l'ho visto personalmente, ma ho ricevuto da mia figlia la notizia che c'era questo pagliaccio in Piazza Mercato che si aggirava e lei è salita un po' spaventata. L'immagine del pagliaccio ha destato un po' di stupore, si sono un po' spaventati nelle prime. L'ultimo avvistamento in via Falcone. Rimane confermato il potenziamento dei controlli predisposto dalle forze dell'ordine. Pagliaccio o non pagliacci, ci sono poi anche i truffatori che colpiscono gli anziani. L'ultimo caso, un 84enne, siamo sempre nel Padovano. Trasfertista della truffa denunciato dalla polizia di Padova. L'uomo, un 25enne, si era fatto dare 1.000 euro più alcuni gioielli, tra cui la fede nuziale, da una 84enne residente in via Rovigo, a Padova, con la truffa del finto maresciallo. In cosa consiste la truffa? La signora è stata contattata da un finto maresciallo, appunto, che avvisava che il nipote aveva provocato un incidente stradale con feriti e per liberarlo era necessaria una somma di denaro da consegnare ad un uomo che sarebbe arrivato a casa sua. E così è stato a presentarsi alla porta della donna un 25enne di altezza media e corporatura normale, dai capelli scuri e con il pizzetto. La donna ha consegnato il bottino al truffatore. Dopo che l'uomo era andato via, la signora ha capito di essere stata truffata e ha chiamato immediatamente la polizia e il vero nipote.
Il nipote, arrivato sul posto, ha notato un taxi e ha riferito il dettaglio agli investigatori che si sono messi alla ricerca dei veicoli che hanno prestato servizio nella zona in via Rovigo. Il taxi è stato rintracciato e ha comunicato alla polizia di aver portato l'uomo col pizzetto in stazione. Non solo questo, però, perché il tassista ha riferito agli inquirenti che l'uomo in macchina, parlando al telefono, avrebbe detto che se avesse perso il treno per Napoli avrebbe preso quello per Roma. Gli investigatori a questo punto hanno setacciato le telecamere della zona della stazione, individuandolo e vedendolo prendere il treno per Napoli Centrale dal binario 1. È stata quindi richiesta la collaborazione della Polizia Ferroviaria della stazione Tiburtina di Roma, dove è giunto il treno. A bordo della carrozza indicata è stato rintracciato l'uomo, un 25enne pregiudicato per altri reati di truffa, originario di Cosenza ma residente a Napoli. Con lui aveva i soldi e i gioielli sottratti all'84enne padovana. Il truffatore è stato fermato, riconosciuto dalla vittima ed è stato denunciato. Ancora a Padova per parlare di migranti, continua l'accoglienza, la nuova destinazione sarà l'aeroporto Allegri nella palazzina che ospitava i militari, altri 30 posti pronti invece a Selvazzano. L'aggiornamento da Anna De Roberto in diretta, buongiorno Anna. Buongiorno da Padova, la notizia sta trovando le prime conferme, ovvero l'arrivo dei profughi qui nella parte militare dell'aeroporto Allegri di Padova. Peraltro già l'ipotesi fu accreditata ancora quando c'era il prefetto Patrizia Impresa e alla guida del comune di Padova c'era Massimo Bitonci. L'Allegri dove ci sono le palazzine che ospitano i militari, ci sono circa 2000 posti, ad oggi sono ospitate 500 persone, quindi siamo esattamente nel posto in cui a partire da venerdì potrebbero arrivare i profughi. Qualcuno ha dichiarato di aver visto già iniziare a portare la Croce Rossa le brandine, quindi la notizia sostanzialmente pare confermata. Anche Forza Nuova nei giorni scorsi ha appeso degli striscioni proprio qui sui cancelli, ma noi siamo in compagnia dell'assessore Cristina Piva, che ha gestito sostanzialmente l'ospitalità dei profughi alla palestra della scuola Falconetto e anche secondo le parole del sindaco Giordani, Padova si è dimostrata davvero all'altezza dell'accoglienza dei profughi ed è la città che sta accogliendo di più. Io ho colto la richiesta del sindaco e del prefetto di cercare un luogo, un sito che potesse essere una soluzione provvisoria per dare modo alla prefettura di trovare una sistemazione ai richiedenti asilo. Devo dire che è stata molto brava anche la cooperativa che ha gestito tutta l'accoglienza, la Croce Rossa che ha dato una grande mano, ma è stato fantastico anche il quartiere, perché ha capito che la cosa era assolutamente provvisoria e ha collaborato, almeno dal punto di vista proprio emotivo, con la cooperativa, dando supporto, mandando anche dei volontari e portando anche dei piccoli doni, dei dolci, insomma, per questi ragazzi. È vero che appunto le famiglie hanno portato delle torte, i bambini hanno scritto delle letterine ai richiedenti asilo, insomma si è davvero movimentato un quartiere. Il quartiere ha capito e direi che questo è un po' lo spirito di Padova. Non dimentichiamo che Padova è capitale del volontariato, lo è stata nel 2020, ma lo è nello spirito comunque. E credo che questo spirito, quando è gestito anche in maniera corretta, dà i suoi frutti, insomma. Siamo a pochi giorni ovviamente dall'inizio delle scuole, si parte il 13, quindi l'opzione scuole, l'opzione palestre non sarà assolutamente più immaginabile. Qui all'Allegri dovrebbero arrivare i profughi che oggi sono ospitati a Selvazzano proprio all'interno di una palestra, quindi la scuola ha fatto già il suo lavoro. Direi di sì, noi quello che potevamo fare lo abbiamo fatto, per i tempi ci siamo dentro, per cui adesso già in questo momento si stanno effettuando le pulizie a fondo della palestra,
ma io sono stata 2 volte a visitare il gruppo. Devo dire che ho trovato delle persone assolutamente corrette, rispettose delle regole, aperte al sorriso, e quindi insomma c'è stata una bella alchimia tra le persone accolte e chi le doveva accogliere, e questo ha fatto solo che piacere. Dimostra che quando ci si mette d'impegno a trovare una soluzione, la soluzione si può trovare, e non mettere una persona contro l'altra, perché l'umanità siamo noi, siamo tutti noi. Grazie, grazie Assessore all'istruzione Cristina Piva del Comune di Padova. Allora noi qui dall'aeroporto Allegri restituiamo la linea. La notizia è che la data sarebbe proprio quella di venerdì e che si stiano già iniziando ad allestire i locali. Dunque torna l'aeroporto Allegri a ospitare i richiedenti asilo. Una situazione evidentemente d'emergenza, ma nella zona militare dell'aeroporto le strutture ci sono, le palazzine ci sono e quindi insomma il posto di fatto è stato trovato. Da Padova è tutto, restituisco la linea. Grazie ad Anna De Roberto. Noi andiamo velocemente in pubblicità, poi al rientro parleremo della adunata del centenario degli Alpini di Marostica. Tanti appuntamenti su Rete Veneta. Rieccoci in diretta a Focus TG. Allora, appuntamenti plurale da non perdere su Rete Veneta questa sera e domani. Questa sera dalle 21 e domani dalle 8:30. Perché? Perché seguiremo tutte le celebrazioni e poi domani il grande sfilamento delle penne nere per i 100 anni degli Alpini di Marostica. E allora ci colleghiamo con la nostra Sharon Di Carlo, proprio da Marostica, per ricordare quanto accade questa sera e domani. Sharon. Sì, buongiorno a tutti. Siamo qui a Marostica perché ve lo stiamo raccontando in questi giorni. Sarà un weekend di grandi festeggiamenti. Sono infatti 100 anni della sezione degli Alpini di Marostica, un traguardo importantissimo. Questa mattina infatti c'è stato anche un consiglio comunale straordinario dove è stata riconosciuta la cittadinanza onoraria degli Alpini, ma noi ne parliamo con uno dei protagonisti di questa grande giornata, con Fortunato Pigato, presidente degli Alpini della sezione di Marostica. Buongiorno. Buongiorno a tutti. Com'è andata questa mattina? Che cosa è successo? Ci racconti? Questa mattina ci siamo riuniti tutti nella piazza della città di Marostica. Abbiamo iniziato con l'alza bandiera e la deposizione della corona ai caduti della nostra città. E poi avremo fatto un incontro con un consiglio del cittadino per il riconoscimento della cittadinanza onoraria alla sezione ANA di Milano. Adesso, a tuttora, stanno ritrovandosi per il consueto consiglio straordinario che fa l'ANA, e sicché adesso siamo in attesa di ritrovarci per poi proseguire questa sera con un grande e importante evento, che ci saranno i 2 cori, il coro ANA di Marostica e il coro della Brigata Cadore Congedati. E poi ci saranno dei racconti particolari nel nostro centenario, sui nostri ragazzi caduti e con le medaglie che sono state riconosciute. Terminerà la serata con l'incendio del castello e i fuochi artificiali. E noi di Rete Veneta racconteremo tutto questo minuto per minuto, perché saremo in diretta, vi ricordo, dalle ore 21, ma saremo in diretta accanto a voi alpini anche domani mattina dalle 8:30. Che cosa succederà? Ci racconti? Domani mattina inizierà la nostra sfilata per le vie della città, dove ci ritroveremo tutti in piazza per la Santa Messa celebrata dal nostro Vescovo di Vicenza. E poi ci saranno le allocuzioni dei nostri rappresentanti politici e amministrativi. Una giornata di festa anche domani. Sì, una giornata di festa che ci crea molta emozione, perché il centenario per una sezione è un evento importante, e anche per l'impegno che ci deve essere perché tutto venga fatto nei migliori dei modi, anche perché è un biglietto di visita anche per la nostra città. Certo, vuole mandare un messaggio a tutti i telespettatori cittadini che ci stanno guardando? Sì, il nostro messaggio è quello che domani vi aspettiamo numerosi, perché veramente sarà una sfilata importante e un evento molto importante per la nostra città e per gli alpini di Marostica.
Un evento importantissimo che Rete Veneta vi racconterà minuto per minuto. Da Marossica è davvero tutto, vi restituiamo la linea. Grazie a Sharon Di Carlo, quindi questa sera alle 21 in diretta e poi dalle 8:30 di domani mattina l'appuntamento su Rete Veneta. Prima di andare avanti con la politica, un aggiornamento sul terremoto di magnitudo 7.0, il disastro in Marocco con oltre 800 morti. Sarebbero 820 i morti, non risultano vittime tra gli italiani presenti a Marrakech, conferma il ministro degli esteri italiani, che dice invita gli italiani in Marocco dopo il terremoto a recarsi negli aeroporti di Rabat e Casablanca. Siamo preoccupatissimi, siamo bloccati fuori dall'hotel su Passo Tizi in Teste, la strada è sbarrata da una frana da entrambe le parti, noi ci stiamo incamminando verso Agadir, sono 30 km per fortuna in discesa, ma dobbiamo sbrigarci perché inizia a fare caldo. La testimonianza di una turista italiana in vacanza in Marocco col marito e il figlio quindicenne, sorpresi dal sisma nella notte mentre erano in hotel. 820 il bilancio delle vittime del terremoto in Marocco. Adesso invece la politica, prima di tornare a parlare poi di altri eventi del weekend e della giornata, la politica con Forza Italia e la campagna acquisti soprattutto degli ex leghisti delusi e le grandi manovre degli azzurri con Flavio Tosi. Ma Mario Conte sarebbe un grandissimo, non succederà perché con Mario è una conoscenza trentennale, però non è di Forza Italia, è della Lega, ma è un bravissimo sindaco. Non mai dire mai in politica. No, ma guardi, lo escluderei tranquillamente, anche se, ripeto, mi piacerebbe perché è molto molto bravo. Lancia quasi il cuore oltre l'ostacolo Flavio Tosi alla fine di un'estate che ha segnato ingressi importanti tra le file di Forza Italia nel capoluogo della Marca per dare il benvenuto all'ex leghistissimo Giampaolo Vallardi. Tosi ha prima incontrato lo stesso sindaco e presidente ANCI, oggetto del desiderio politico. Conte dal canto suo ringrazia per i complimenti ma stoppa ogni illazione. Il saluto con Flavio Tosi è stato un saluto istituzionale di cortesia e anche di amicizia, però null'altro, quindi non c'è stata nessuna richiesta e non ho alcuna intenzione di cambiare partito. Resta un sogno. Per Flavio Tosi resta un sogno. E chissà se resterà un sogno anche l'approdo di altri big leghisti. Roberto Marcato, il nome più ricorrente, mentre si fanno anche quelli di Federico Caner e Giampaolo Bottacin. Chiaro che anche solo un sì potrebbe tramutarsi in un terremoto politico, visti i ruoli chiave nella giunta regionale. Sono nomi che corrispondono a quelli identici perché sono tutte persone capaci di governare. Dopodiché ben vengano se si avvicinassero a Forza Italia, però in realtà per rispetto appunto degli stessi saranno loro a dover fare questo tipo di scelta. Dopo Treviso, Tosi si è spostato a Padova per ufficializzare l'entrata di un altro volto storico della Lega, Alain Luciani. Per gli azzurri si apre una nuova fase. Una volta c'è stato per molti anni spazio per la demagogia, il populismo, la polemica gratuita. Adesso sta tornando anche negli elettori la voglia di serietà, concretezza, di capacità di governo. E quindi Forza Italia sta tornando a crescere come partito centrale della coalizione di centrodestra, fondatore del centrodestra, che avvicina e chiede ad amici che abbiano capacità, competenza e credibilità e diano risposta al territorio di avvicinarsi a Forza Italia. Allora le parole di Giampaolo Vallardi, il suo addio alla Lega e il suo approdo in Forza Italia. Vallardi essere cambiato o la Lega? Ma io credo alla Lega, della Lega è rimasto solo il nome, di quei valori che mi hanno fatto 28 anni di storia, almeno dal mio punto di vista, perché poi è soggettiva la cosa, non mi sentivo più a casa mia e quindi ritengo che della Lega sia rimasto solo il nome. È tranchant Giampaolo Vallardi nel giorno dell'addio alla Lega e dell'entrata in Forza Italia. Nello sliding door della politica, l'ex presidente della Commissione Agricoltura al Senato ribadisce le sue priorità. Nel partito sarà referente del settore primario. Continuo a fare quello che mi piace, seguirò le competenze per quanto riguarda l'agricoltura e le energie rinnovabili, i due temi che assolutamente hanno bisogno di molto impegno, di molta vicinanza nei confronti degli agricoltori. C'è bisogno di molta attenzione ma anche di molte risposte, quelle risposte che sono state per il passato anche promesse diverse volte ma che tardano ad arrivare. È una persona
che accogliamo a braccia aperte, ma ripeto soprattutto che stare vicino agli amministratori, perché noi vediamo sempre il mondo del Prosecco che oggi va, e tra l'altro va accompagnato in un periodo difficile in cui tra i consorzi c'è anche un litigio che non riusciamo a capire. Bisogna riportare un po' di quiete, bisogna fare tutti un passo indietro. Agricoltura e Prosecco a parte, l'obiettivo anche nella Marche duplice, europee e amministrative della prossima primavera. Anche nel 2024 vedremo nuovi sindaci di Forza Italia, molti sindaci del mondo civico che si avvicinano. Ricordiamo che in provincia di Treviso ormai ci sono oltre 30 sindaci di centrodestra che fanno riferimento ai moderati, per cui anche a Forza Italia, e da questo ripartiamo. E poi ci sono le reazioni in casa Lega, ovviamente, tra queste quelle di un nome importante del Carroccio della Marca, nell'area soprattutto castellana, l'ex deputato Giuseppe Paolin, ieri sera ospite a Focus con Filippo Fois. Allora sentiamo le sue parole non tenere nei confronti della scelta di Giampaolo Vallardi. Ognuno decide le proprie sorti e decide di aderire a qualsiasi partito. Fa stupore nel caso di Vallardi la sua decisione così improvvisa, perché ricordo ci sono stati 2 congressi, quello provinciale e quello regionale del partito, e io non ho sentito nessuna lamentela. Io facevo parte della pattuglia dei parlamentari che come lui è rimasta a casa, e credo che un allenatore di una squadra di calcio metta in campo la squadra e i giocatori accettano il verdetto. Se lui non ha gradito la non ricandidatura, questo è un problema suo. Lui ricordo, ha fatto il senatore per 2 mandati, quindi credo che non sia stato discriminato dalla Lega. Oggi ho sentito un frammento del suo intervento e ho sentito che lui parla di agricoltura e dice che c'è molto da fare. Beh, io mi chiedo, ma come? Eri presidente della Commissione Agricoltura e come mai non l'hai fatto? Cioè, questo mi viene da dire. Dopodiché, se voglio essere anche un po' polemico, potrei dire che Flavio Tosi, che è un furbacchione, sta facendo campagna acquisti su calciatori un po' a fine carriera, vorrei dire. Adesso permettetemi, quindi se uno non aveva credeva di non essere più ricandidato, la vedo più una corsa alle poltrone che realmente a un attivismo così. Io ho 30 anni di Lega, so che mettersi la maglietta di un partito vuol dire accettare anche decisioni che magari non piacciono. Questa è la politica, cioè se uno non trova spazio, cioè per me è sbagliato cambiare, non è sbagliato cambiare idea, però la vedo un cambiare idea interessato. Tanti auguri, le porte della Lega sono aperte, nessun dramma. Parole che fanno discutere, pubblicità ancora, poi di nuovo in diretta. Di nuovo in diretta andiamo a Grisignano di Zocco, perché nel pomeriggio al via la più antica fiera del Veneto. C'è per noi a Grisignano Luisa Bertini. Luisa, buongiorno. Sì, buongiorno a voi, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo in compagnia del sindaco di Grisignano di Zocco, Stefano Lain, perché qui tutto è pronto per la grande inaugurazione della Fiera del Soco, che ricordo è la più antica e tra le più grandi del Veneto. Oggi un'inaugurazione con tante autorità. Sì, buongiorno a tutti, buongiorno ai telespettatori. Oggi ci sarà la grande inaugurazione, una grande inaugurazione che vedrà per la prima volta essere con noi Sua Eccellenza il Vescovo di Padova. Le motivazioni stanno nel fatto che Grisignano è sulla diocesi di Padova. Con noi ci sarà anche una grandissima presenza che è il generale di Corpo d'Armata Maurizio Stefanizzi, generale comandante interregionale dei Carabinieri. Tornando all'aspetto della diocesi di Padova, c'è questo aneddoto, nel senso che alla nascita dei comuni nell'anno 1000 circa cominciano anche i primi mercati, i primi scambi commerciali e cominciano anche i primi screzi. Grisignano nel 1266 viene scelto come punto d'incontro per dirimere un po' quelle che erano le diatribe
tra i guelfi vicentini e i guelfi padovani. Da lì successivamente, l'anno successivo, quella che tutti sanno e ricordano, la storia dei due fanciulli che videro l'apparizione della Madonna e quindi il festeggiamento alla stessa e da lì il proliferare negli anni successivi di quello che è il mercato e le fiere. Ricordiamo appunto mercato e fiere che Grisignano è terra d'incontro appunto a sé stata già dagli anni, già dall'antichità, e con questa inaugurazione vogliamo far vedere che da sempre Grisignano come terra d'incontro è anche incontro tra quello che è l'apparato politico, civile e sociale, quindi con queste grandi presenze che vi ho annunciato poco fa, assieme a tanti altri europarlamentari, parlamentari, consiglieri regionali e direttori di agenzie, direttori della regione, della provincia, insomma tantissime presenze. E poi tante le presenze che si attendono anche da parte dei cittadini che arrivano un po' da tutta Italia, perché quali sono le novità e quali sono i numeri un po' di questa fiera? Guardate, qui abbiamo circa 500 espositori dico io da ogni dove, nel senso che abbiamo da tutta Italia sicuramente, dalla Puglia, dalla Sicilia, dalla Calabria, veramente da tantissime parti d'Italia. E ieri sera qualcuno che fa esclusivamente per la propria attività, un espositore che gira tutta Italia a fare mercati e fiere, ha dichiarato che Grisignano è l'Oktoberfest italiano, quindi veramente per noi un grande onore avere la testimonianza di chi appunto gira. Novità di quest'anno, abbiamo 4 palchi anziché i 2 storici. Ieri sera si è tenuta proprio qui sul palco dove siamo in questo momento la sfilata di moda da parte dei nostri commercianti che hanno fatto vedere appunto i loro prodotti all'interno del nostro territorio. Perché ricordiamolo, è terra di commercio, quindi ci sarà anche la fiera dedicata agli allevatori. È terra di commercio, lunedì aspetto tutti, lunedì ritorna alla grande, direi, perché quest'anno veramente abbiamo avuto una grande risposta da parte del mondo agricolo, quindi con la presenza non solo dei mezzi agricoli ma anche con quello che è il bestiame, e quindi ci sarà la possibilità di vedere anche quella che è una rievocazione dei sensari. I sensari sono quei mediatori che scambiavano appunto, erano gli intermediari nella contrattazione del bestiame. Ecco, io ringrazio il sindaco di Grisignano e restituisco a voi la linea allo studio. Grazie a Luisa Bertini. Intanto al Lido di Venezia 80, la mostra del cinema e le battute finali. Questa sera ci sono i premi, ovviamente, tra i quali il più atteso, il Leone d'Oro. Nel frattempo il nostro Lorenzo Maier, il nostro inviato al Lido di Venezia, ha intercettato in queste ore al volo, è il caso di dire, il cantautore Luciano Ligabue, che è al Lido per accompagnare la figlia Linda, che ha esordito come attrice nel film Il giardino delle fate di Isabella Adriani. Vediamo un velocissimo estratto delle parole di Luciano Ligabue. Sono venuto a vedere un film a cui ha partecipato mia figlia, che è un film che sono molto curioso di vedere. Lei la sta vivendo come una situazione molto giocosa, vediamo se sarà anche un possibile futuro per lei. Venezia ti piace? Venezia mi è sempre piaciuta molto. Dichiarazione d'amore al volo di Luciano Ligabue a Venezia. Lorenzo, allora, buongiorno Lorenzo Maier, come va? Tutto bene? Buongiorno Nicola, dai nostri telespettatori, sì, benissimo, grazie. Allora, siamo davvero alle battute finali di questa giornata. Che accade oggi al Lido? Beh, una giornata importante intanto perché questa mattina alla Mostra di Venezia ha fatto visita il patriarca Monsignor Francesco Moraglia, che era già qui anche ieri, ha partecipato come ospite alla Camera bicamerale sui femminicidi, alla Commissione bicamerale sui femminicidi. Questa mattina invece è venuto per partecipare a una tavola rotonda su pace e disarmo sulla guerra in Ucraina, quindi una mostra che è sempre una finestra sul mondo. Oggi l'attesa ovviamente è tutta per le premiazioni di questa sera e per vedere un po' a chi verrà assegnato il Leone d'Oro e i premi non solo di Venezia 80 ma anche delle altre competizioni del festival. Quindi una grande attesa, tutto sta procedendo per il meglio, verso nel pomeriggio cercheremo anche di vedere in base a chi ritorna quali potrebbero essere i premiati. Ecco. Lo diciamo subito, c'è un favorito come sempre d'obbligo, qual è? Ma i favoriti sono 2 o 3, diciamo che gli italiani sperano in Io Capitano di Matteo Garrone, che è
è dato, non si sa se per il nome d'oro, ma insomma è dato per i premi che entreranno nel palmarès principale. Sarebbe una grande soddisfazione per l'Italia, 6 film italiani in concorso e quindi tutti si aspettano questo, ma non sono escluse sorprese, perché sappiamo che la giuria, che ha tra i suoi componenti anche l'italiano Gabriele Mainetti, è abituato un po' a regalarci colpi di scena. Bene, bene, allora questa sera ci collegheremo con te proprio per sapere proprio in diretta nei nostri telegiornali chi avrà vinto insomma il Leone d'Oro e gli altri premi. So che hai intervistato anche un importante critico e giornalista che si occupa del settore spettacoli, Paolo Sommaruga, con il quale hai fatto un po' il bilancio di questa Venezia tanto particolare, perché quasi senza i divi, e forse per questo, dice Sommaruga, si è parlato questa volta un po' più di cinema. Allora, grazie a Lorenzo, vediamo un estratto dell'intervista a Paolo Sommaruga. Bilancio positivo, a mio modo di vedere, è un festival in cui è stato rimesso al centro dell'attenzione il cinema, i film, i temi, anche le polemiche. Si è parlato un po' meno di divi perché lo sciopero di Hollywood e di sceneggiatori e attori ha impedito, insomma, alcuni tra i divi più attesi, a Bradley Cooper, a Emma Stone, di sfilare sul tappeto rosso, però ci sono stati molti film interessanti, quindi insomma diciamo che non sono calate le presenze, le sale erano piene, c'è stata attenzione maggiore sui film. Si è sentita secondo te l'assenza dei divi? Si è sentita in questo festival, tu che l'hai vissuto giorno per giorno come noi? Beh, un po' sì perché insomma i tappeti rossi sono stati meno frequentati, meno affollati dal punto di vista del pubblico. Tu immagina solo se avessimo avuto un Bradley Cooper, un Emma Stone, una Carey Mulligan. Ricorda l'anno scorso, con 2 giorni tra Harry Styles e Timothée Chalamet, c'è stata un'invasione di ragazzi qui al Lido davvero straordinaria, quindi un pochino sì, soprattutto magari hanno faticato più i fotografi, più gli operatori, insomma, in cui noi a volte lo dimentichiamo, ma il tappeto rosso, il glamour è un elemento costitutivo di ogni festival e Venezia ha sempre bilanciato bene questi elementi, la cinefilia, i film d'autore e anche il lusso, il glamour, i vestiti, il tappeto rosso. Quest'anno ovviamente c'è stata meno questa componente proprio per lo sciopero di attori che ha impedito a molti di arrivare a Venezia per fare promozione. A poche ore dalla cerimonia di premiazione impazza un po' il Tortolleone, quindi ti chiedo quali secondo te sono i film che possono vincere e se l'Italia secondo te entrerà nel palmarès. Guarda, a sentire un po' tra il mio giudizio e il giudizio dei colleghi in giro, uno dei film che non può uscire fuori dal palmarès è Poor Things del greco Lantimos, con una bravissima Emma Stone, quindi quello in qualche modo film protagonista potrebbe stare nel palmarès. Per gli altri italiani, 6 italiani in concorso, tutti i film che hanno ricevuto una buona accoglienza, chi più chi meno. Forse quello che secondo me ha più probabilità di entrare nel palmarès è Io Capitano di Matteo Garrone, che è una storia che racconta un fenomeno contemporaneo e purtroppo drammatico come l'immigrazione da un punto di vista molto particolare, lui ribalta il quadro, non parla dell'Italia, dell'attesa dell'Italia, parla del viaggio, quello che purtroppo vediamo poco, insomma, alla fine, il viaggio di questi ragazzi che decidono di inseguire un sogno di vita migliore. E poi un altro film anche molto considerato è il film Green Border di Agnieszka Holland, un altro film durissimo, quasi un documentario sull'immigrazione al confine tra Bielorussia e Polonia. Poi Bradley Cooper, Maestro, un film che ha ricevuto attenzioni. A me è piaciuto molto anche il film di Pietro Castellitto. Insomma, è un film molto particolare, no? Enea, è un film che racconta bene il suo tempo, a modo suo, con un linguaggio molto moderno, molto giovane, molto originale. L'ultimo collegamento a Riese Pio Decimi è un collegamento flash con il nostro Lucio Zanato, perché nell'ambito delle celebrazioni per il ritorno delle spoglie di Papa Pio X a Riese c'è un mese di eventi che seguiremo approfonditamente. C'è anche l'inaugurazione di una scuola a Riese intitolata La Mamma di Pio X. Lucio Zanato a Riese. Sì, buongiorno a te, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo a Riese Pio X, c'è stata appena adesso un'inaugurazione, siamo con il sindaco Matteo Guidolino, un'inaugurazione per una scuola che è dedicata alla mamma di Pio X. Perché questa inaugurazione?
Perché abbiamo fatto un lavoro di ampliamento della scuola, tutto il lato occidentale della scuola è stato rifatto anche grazie ai contributi della Buona Scuola, per cui da oggi, dal prossimo anno scolastico, i ragazzi avranno questa nuova scuola moderna su 2 piani con degli spazi molto, molto ampli e veramente di cui siamo orgogliosi. È dedicata a Margherita Sanson, è stata Sarto Sanson, è stata dedicata a lei nel 51 all'indomani della beatificazione di Papa Pio X, per cui rientra nel calendario degli eventi legati al 120° anniversario di Papa Pio X. Ecco, ricordiamo questo è un altro dei passaggi che ci porteranno il 6, 7, 15 di ottobre, dove ci sarà veramente un momento importante di religiosità qui a Riese. Per noi sarà un momento storico di devozione e anche identitario con l'arrivo del corpo di Papa Pio X. Qui a Riese sarà il 7 ottobre, dal 7 al 15, e questo è uno dei primi appuntamenti del calendario che ci porterà appunto fra un mese, ormai manca meno di un mese, quindi siamo già carichi e un po' in tensione. Ecco, ricordiamo il 7 arriverà, ci sarà una processione fino a casa sua, cioè la casa natale, e poi ci sarà una serata particolare alle Cendrole. Esatto, ci sarà la veglia diocesana dei giovani e dei missionari come primo evento di quella settimana, e poi dalla domenica fino alla domenica successiva ci sarà la possibilità appunto di visitare la salma di Pio X che sarà posta al santuario della Madonna delle Cendrole. Ci sono tutte le informazioni sul sito che è www.papapiodecimo scritto con la x.it, dove si può anche prenotare la visita. Ecco, questo per quanto riguarda, diciamo così, le parti solenni, però so che voi state organizzando anche una serie di altri appuntamenti che sono caratteristici di questo territorio, ma che sono un po' più, fra virgolette, laici. Assolutamente, siamo in piena sagra da ieri sera, da domani ci sarà un bellissimo appuntamento che è Antichi Sapori, è un giro attraverso le borgate di Riese nelle case storiche e rustici dove si potranno assaggiare tutti i prodotti tipici, e si arriverà domenica 17 aprile al 17 settembre, chiedo scusa, qua al Palio dei Mussi, che ricorda anche in questo caso la salita al Monte Grappa ad Orso di Mula della loro patriarca Sarto nel 4 agosto 1901. Quindi insomma tante iniziative qui a Riese Pio X, aspettando proprio Pio X. Grazie del collegamento, a te la linea. Grazie Lucio Zanato, grazie al sindaco di Riese, grazie anche a voi per averci seguito. Arrivederci.